Veniamo addosso a questa malattia, si perde sempre di più la capacità di affrontarla, capito? In un certo senso è un po' come se stessimo subendo una trasformazione lentamente. E questo sei tu, il limbo che c'è costantemente in questo sentimento, capito? Tra l'abbandonarsi praticamente a se stessi e il voler combattere ancora, farcela, capito? Però non è male in effetti. Anche se non li vedo nessuno, tutti i colori del tuo buio Ti guarderò dove è più scuro, tutti i colori del tuo buio